Si la buona abuela, io me lo attacchi! La buona abuela, si chi non te la buona abuela, con sus bigotes! Chi non le pilla, la buona abuela, alz'astra stigliato, che si è lei! Chi non la pilla, n'asta castigliato! Ma vabbè, ok, questo ci dico a sta poco poco! Grazie!